Nel mondo accadono certo molte cose nuove, ma perché pensate che la colpa sia dell'abate? Perché ha dato la biblioteca in mano agli stranieri e conduce l'abbazia come una cittadella eretta in difesa della biblioteca. Un'abbazia benedettina di questa plaga italiana dovrebbe essere un luogo dove gli italiani decidono per cose italiane. Cosa fanno gli italiani oggi che non hanno neppure più un papa? Commerciano e fabbricano e sono più ricchi della re di Francia. E allora facciamo così anche noi. Se sappiamo fare bei libri, fabbrichiamone per l'università. E occupiamoci di quanto avviene giù a valle, non dico dell'imperatore, ma con tutto il rispetto per la vostra missione. Frate Guglielmo, ma di quel che fanno i bolognesi o i fiorentini. Potremmo controllare di qui il passaggio dei pellegrini e dei mercanti che vanno dall'Italia alla provincia e viceversa. Apriamo la biblioteca ai testi di volgare e saliranno quassù anche coloro che non scrivono più in latino. E invece siamo controllati da un gruppo di stranieri che continuano a condurre la biblioteca come se a Cluny fosse ancora abate il buon Odillone. Ma l'abate è italiano, disse Guglielmo. L'abate qui non conta nulla, disse sempre sogghignando Aimaro. Al posto della testa ha un armadio dalla biblioteca, è tarlato. Per far dispetto al Papa lasciò che l'abbazia sia in base di fraticelli, dico quelli eretici, frate, i transfughi del vostro ordine santissimo. E per far cosa, grato all'imperatore, chiama qui monaci da tutti i monasteri del nord, come se da noi non avessimo bravi copisti e uomini che sanno il greco e l'arabo, e non ci fossero a Firenze o a Pisa figli di mercanti e ricchi e generosi, che entrerebbero volentieri nell'ordine se l'ordine offrisse la possibilità di incrementare la potenza e il prestigio del padre, ma qui l'indulgenza alle cose del secolo la si riconosce solo quando si tratta di permettere ai tedeschi di, oh, buon signore, fulminate la mia lingua, che sta per dire cose poco convenienti. Nell'abbazia avvengono cose poco convenienti, domandò distrattamente Guglielmo, versandosi ancora un po' di latte. Anche il monaco è un uomo, sentenziò Mato. Poi aggiunse, ma qui sono meno uomini che altrove, e quello che ho detto sia chiaro che non l'ho detto. Molto interessante, disse Guglielmo, e queste sono opinioni vostre o di molti che pensano come voi? Di molti che adesso si dolgono per la sventura del povero Adelmo. Ma se nel precipizio fosse caduto qualcun altro, che gira per la biblioteca più di quanto dovrebbe, non sarebbero stati scontenti. Cosa intendete dire? Ho parlato troppo, qui parliamo troppo. Ve ne sarete già accorto. Qui il silenzio non lo rispetta più nessuno, da un lato, dall'altro lo si rispetta troppo. Qui invece di parlare o di tacere si dovrebbe agire. Ai tempi d'oro del nostro ordine, se l'abate non aveva una tempra da abate, una bella coppa di vino attoscato, ed ecco aperta la successione. Vedete queste cose, si intende frate Guglielmo, non per mormorare nei confronti dell'abate o di altri confratelli. Dio me ne guardi, per fortuna non ho il brutto vizio della mormorazione, ma non vorrei che l'abate mi avesse pregato di investigare su di me o su qualcun altro come Pacifico, scusate, da Tivoli o Pietra da Sant'Albano. Noi con le storie della biblioteca non c'entriamo, ma vorremmo entrarci un poco di più. Allora scoperchiate questo nido di serpenti, voi che avete bruciato tanti aretici. Io non ho mai bruciato nessuno, rispose seccamente Guglielmo. Dicevo così per dire, ammise Aimaro con un gran sorriso. Buona caccia, frate Guglielmo, ma fate attenzione di notte, perché non di giorno? Perché di giorno
qui si cura il corpo con le erbe buone, e di notte si ammala la mente con le erbe cattive. Non crediate che Adamo sia stato precipitato nell'abisso dalle mani di qualcuno, o che le mani di qualcuno abbiano messo venanza nel sangue. Qui qualcuno non vuole che i monaci decidano da soli dove andare, cosa fare e cosa leggere. E si usano le forze dell'inferno o dei necromanti, amici dell'inferno, per sconvolgere le menti dei curiosi. Parlate del padre arborista. Severino da Sant'Emerano è una brava persona. Naturalmente è tedesco lui, tedesco malachia, e dopo aver dimostrato ancora una volta di non essere disposto alla mormorazione, Aymar sale a lavorare. Cosa avrà voluto Dio? Ci chiese. Tutto è nulla, un'abbazia è sempre un luogo dove i monaci sono in lotta tra loro per assicurarsi il governo della comunità. Anche a Merck, ma forse come novizio non avrai avuto modo di rendertene conto. Ma nel tuo paese conquistare il governo di un'abbazia significa conquistarsi un luogo da cui si tratta direttamente con l'imperatore. In questo paese invece la situazione è diversa, l'imperatore è lontano. Anche quando scende sino a Roma non c'è una corte, neppure quella papale ormai, ci sono le città, te ne sarai accorto. Certo, ne sono stato colpito, la città in Italia è una cosa diversa dalle mie parti. Non è solo un luogo per abitare, è un luogo per decidere, sono sempre tutti in piazza. Contano più i magistrati cittadini che l'imperatore o il papa, sono come tanti regni. E i re sono i mercanti, e la loro arma è il denaro. Il denaro non funziona in Italia, diversa che nel tuo paese o nel mio. Dappertutto circola denaro, ma gran parte delle vite è ancora dominata o regolata dallo scambio di beni, pollo, covone di grano, un falcetto, un carro, e il denaro serve a procurarsi questi beni. Avrai notato che nella città italiana invece di beni servono a procurarsi denaro. E anche i preti e i vescovi, e persino gli ordini religiosi, devono fare i conti col denaro. È per questo, naturalmente, che la ribellione al potere si manifesta come richiamo alla povertà e si ribellano al potere coloro che sono esclusi dal rapporto col denaro. E ogni richiamo alla povertà suscita alta tensione e tanti dibattiti, e la città intera, dal vescovo al magistrato, sente come proprio nemico chi predica troppo alla povertà. Gli inquisitori sentono puzza di demonio dove qualcuno ha reagito alla puzza dello sterco del demonio. E allora capirai anche a cosa sta pensando Aymar, un'abbazia benedettina. Ai tempi aurei dell'ordine era il luogo da cui i pastori controllavano il grigio dei fedeli. Aymar vuole che si torni alla tradizione, solo che la vita del gregge è cambiata. E l'abbazia può tornare alla tradizione, alla sua gloria, al suo potere di un tempo, solo se accetta il nuovo costume del gregge, diventando diversa. E siccome oggi qui si domina il gregge non con le armi o con lo splendore dei riti, ma con il controllo del denaro, Aymar vuole che la fabbrica tutta dell'abbazia e la stessa biblioteca diventino opifici e fabbrica di denaro. E cosa c'entra questo coi delitti e col delitto? Non lo so ancora, ma ora vorrei salire, vieni. Siamo arrivati a pagina 134.